Violenta grandinata nel tardo pomeriggio nella zona dell'Oppio Tergino tra Oderzo e San Biagio di Callalta, chicchi grossi come noci. L'amatissimo campione paralimpico che abita in Veneto in gravi condizioni dopo un incidente in handbike durante una staffetta a Pienza in Toscana. Giro di fatture false per oltre 3 milioni di euro, maxi sequestro della finanza, 2 imprenditori trevigiani denunciati, sequestrate ville e appartamenti. Il colosso della moda italiana in vendita smembrato nelle 2 business unit, c'è tempo fino al 1° luglio per presentare una manifestazione di interesse e preoccupazione a Ponte di Piave. Firmata dal Comune di Treviso l'ordinanza che obbliga dalle 21 alle 3 gestori e clienti a somministrare e consumare bevande esclusivamente all'interno dei locali e nei plateatici, stangata fino a 3.000 euro per chi violerà le regole. All'inizio della prossima settimana il Veneto renderà note le nuove linee guida su trasporti e case di riposo post-Covid, l'annuncio del governatore Zaia. Stamane ad Asolo la presentazione del restauro della Rocca millenaria, riaperto il percorso dei 100 orizzonti, sarà gratuito per i medici che hanno combattuto il coronavirus. Stamane in centro a Treviso la festa dell'ultimo giorno di scuola organizzata dal Comune per i bambini delle elementari e degli asili. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati all'edizione trevigiana dei nostri telegiornali, dunque in primo piano ancora una volta il maltempo perché come era previsto negli ultimi bollettini un peggioramento in queste ore si è abbattuto una vera e propria tempesta di grandine in una zona molto localizzata della Marca trevigiana, almeno in queste ore, e cioè nella zona del Basso Pitergino, soprattutto San Biagio di Callalta e Ponte di Piave. Queste sono le immagini alcune delle immagini con la grandine che si è abbattuta anche sulle auto. Le altre zone colpite dalla bomba d'acqua sono Oderzo, Mansuela, zona fino a Monastier, sono una cinquantina per ora le chiamate ai vigili del fuoco. Vedete queste foto emblematiche di giardini e parchi diventati bianchi come d'inverno a causa della grandine che ha colpito appunto la zona. Dicevamo una cinquantina le chiamate ai vigili del fuoco, per fortuna non più di una decina gli interventi, almeno per ora, per parziali allagamenti di scantinati. Questo appunto in una ancora una volta il territorio della Marca che viene falcidiato da improvvisi cambi di temperatura e di tempo, cambi meteorologici, come è accaduto in questa ultima settimana già diverse volte con diverse zone della Marca colpite. Queste sono le immagini che abbiamo registrato proprio nella zona di San Biagio poco meno di un'ora fa. Poi ci sono anche delle immagini che ci ha girato il nostro telespettatore Mattia Bortoluzzi, vediamole in questo momento, e che riguardano, eccole qui, riguardano la grandine che si è abbattuta appunto nella zona, sentite, di Fagarè della Battaglia, quindi proprio nella zona di San Biagio. Queste immagini che Mattia ha girato all'interno dell'auto, prigioniero un po' dei chicchi di grandine che si sono abbattuti in zona. Queste dunque le immagini che ci sono arrivate dal nostro telespettatore. Ancora una volta evidentemente la Marca, una parte della Marca che vengono flagellati dal maltempo. Bisognerà capire adesso se ci sono e quanti sono i danni soprattutto alle coltivazioni oltre che alle auto, evidentemente colpite da chicchi veramente molto grossi. Ancora la cronaca adesso, parliamo di 2 imprenditori trevigiani denunciati dalla Guardia di Finanza e per una maxi evasione fiscale. C'è anche una blitza proprio delle fiamme gialle con un maxi sequestro. Scoperta dalla Guardia di Finanza di Vicenza e Bassano del Grappa un giro di fatture false per 3,5 milioni di euro nel settore del commercio di abbigliamento griffato. 2 le persone denunciate, sequestrati beni per oltre 2 milioni di euro equivalenti a tasse non dichiarate. Un'evasione fiscale dal 2014 al 2018 perpetrata sistematicamente, che vede denunciati per emissione di fatture false, evasione fiscale e dichiarazione fraudolenta mediante fatture inesistenti un 74enne di Borso del Grappa e un 47enne di Quinto di Treviso. L'operazione di polizia economico-finanziaria trae spunto da una società a responsabilità limitata già con sede a Bassano del Grappa, che successivamente
dopo la cessione delle quote della rappresentanza legale ad altri soggetti cessa sostanzialmente di esistere per trasferirsi in provincia di Caserta. Nel casertano però i finanzieri, anziché un'azienda, trovano uno stabile in aperta campagna e vuoto. 2 le società nel settore della produzione e commercio di abbigliamento per bambini individuate, accomunate dallo stesso amministratore, il 74enne, attività che secondo quanto verificato cedevano ad una società in nome collettivo operante nel Trevigiano in franchising per un noto marchio di abbigliamento con 14 punti vendita, fatture inesistenti per oltre 3 milioni di euro. 3 milioni e mezzo di fatture false erano strumentali all'evasione fiscale, ma proprio per poter realizzare in questo modo un vantaggio sul mercato inopportuno e illecito. Perquisiti i locali delle società constatando l'impossibilità sia di produrre i beni che di commercializzarli. Ritrovata e sequestrata una vera e propria nota spese dell'attività fraudolenta, dove erano annotate le spese per lo stesso prestanome, 1.500 euro a società, le spese del notaio e quant'altro. Sequestrati dai finanzieri ai fini della confisca, polizze assicurative e beni immobili, una villa nel Trevigiano, 3 appartamenti a Castelfranco e 1 a Sassari. Anche la Marca in queste ore con il fiato sospeso come tutto il Veneto, perché ha scelto il Veneto per viverci e parliamo di Alex Zanardi. Alex Zanardi coinvolto nel pomeriggio in un grave incidente stradale avvenuto in provincia di Siena a Pienza. Queste sono le immagini di quanto accaduto. Era impegnato nella staffetta in handbike, la staffetta tricolore che l'ha visto anche protagonista a Padova qualche giorno fa. Si chiama Obiettivo Tricolore, il viaggio che vede tra i partecipanti gli atleti paralimpici in handbike. Ebbene, l'incidente è avvenuto lungo la statale 146, dicevamo, nel comune di Pienza, coinvolto anche un mezzo pesante, sarebbe stato travolto anche da un mezzo pesante, il campionissimo, amatissimo anche in tutto il Veneto. A quanto pare, secondo le testimonianze, è stato trasportato in elisoccorso in gravi condizioni, anche se sembrava cosciente al momento dell'intervento dell'elisoccorso del SUEM. Queste sono proprio le primissime immagini della zona dove è avvenuto l'incidente. Appunto, è in gravi condizioni Alex Zanardi, che, come dicevamo, abita a Noventa Padovana ed è amatissimo, insomma, in tutto il Veneto, anche nella Marca trevigiana, campione appunto di sport, ma insomma campione anche nella vita, e quindi c'è ovviamente apprensione per le condizioni del campionissimo. Apprensioni invece ovviamente di altro tenore, ma parliamo di economia per il futuro di Stefanel. L'apprensione ovviamente a partire dal territorio di Ponte di Piave per il futuro del Colosso. La deadline è stata fissata per il 1° di luglio. Chi è interessato ad acquistare Stefanel deve farsi avanti in meno di 15 giorni. Il colosso dell'abbigliamento di stile, che ha reso famosa la marca trevigiana in tutto il mondo dopo Benetton, è in vendita con il rischio che il marchio possa essere smembrato. Nell'avviso pubblico, infatti, l'offerta è per l'azienda intera oppure per le 2 business unit. Ci auguriamo che appunto chi sarà l'acquirente abbia una visione ampia e prenda appunto questo un po' tutto il pacchetto. Questo ce lo auguriamo perché Stefanel è molto legata a Ponte di Piave, al territorio, ma soprattutto chiaramente ha un peso specifico non solo per la fabbrica che per tutti quanti noi è nota nel territorio, ma anche per quella parte di spaccio che è ad essa collegata. Stefanel, con il marchio e la sede a Ponte di Piave, la rete degli oltre 30 punti vendita in tutta Italia da una parte, e la società Interfashion che produce e commercializza i capi a marchi high. La crisi dell'azienda, iniziata nel 2016, era arrivata lo scorso novembre a raggiungere un debito di oltre 94 milioni di euro. L'amministrazione straordinaria dal 2019, poi lockdown, che ha spento definitivamente le luci della ripresa chiudendo le serrande. Solo Ponte di Piave ha riaperto con turni ridotti e accessi all'outlet previo appuntamento. A luglio però c'è anche un'altra importante scadenza, il venir meno della cassa integrazione per tutti i lavoratori. Speravamo che con la proprietà con cui siamo anche in costante contatto si arrivasse ad una situazione che venga mediata sia per le famiglie che per i lavoratori, e quindi si vada verso le richieste che vengono da parte loro e che con i sindacati si riesca a trovare un punto di unione proprio per tutelare queste famiglie.
A Treviso adesso, dove è stata firmata l'ordinanza che obbliga dalle 21 alle 3 di notte i gestori e gli avventori, i clienti dei pubblici esercizi, rispettivamente a somministrare e consumare bevande esclusivamente all'interno dei locali o nei plateatici, nel rispetto dei protocolli di sicurezza igienico-sanitari che prevedono il distanziamento sociale e il divieto di assembramenti. Pertanto non potranno essere consumate bevande al di fuori delle aree autorizzate alla somministrazione. Il mancato rispetto delle misure prescritte comporterà l'applicazione delle sanzioni previste per avventori e gestori di una somma da 400 a 3.000 euro e la sanzione accessoria della chiusura dell'attività in caso di accertata responsabilità del gestore del pubblico esercizio. Insomma, il giro di vite del comune sul consumo di bevande alcoliche in città, legato anche all'emergenza coronavirus. Allora parliamo proprio dell'emergenza coronavirus, dando un'occhiata ai dati della tabella molto velocemente del bollettino serale dell'emergenza coronavirus da parte dell'azienda Zero, che ancora una volta rilevano, come vediamo, il caso dell'assenza di nuovi contagi nel Veneto nelle ultime ore, come vedete da questa tabella, anche evidentemente nella Marca trevigiana. 915 le persone sottoposte all'isolamento domiciliare e ci sono anche 0 fortunatamente decessi nelle ultime ore negli ospedali. Restano 12 le persone ricoverate in terapia intensiva, ma come sappiamo negativizzate, e quindi ancora una volta si confermano le terapie intensive Covid free. Allora anche sul tema coronavirus, ancora una volta oggi la conferenza stampa del governatore Zaia che ha parlato delle linee guida di 2 importanti settori che arriveranno a giorni, ovvero il trasporto pubblico, molto molto importante anche in chiave poi della ripresa della scuola, e poi le case di riposo. Lunedì arriveranno le nuove linee guida regionali sia su trasporti che su case di riposo e centri disabili. Il Veneto è il primo in Italia ad affrontare un nodo che comprende anche trasporti privati come gli NCC. Per questo le linee guida sono al vaglio del Comitato Tecnico Scientifico. Abbiamo scritto la bozza dell'ordinanza, è stata mandata in Comitato Tecnico Scientifico, scusatemi se non mi sono ricordato di dirvelo, e lunedì anche questa verrà deliberata. Nel momento in cui ho il parere la firmo. Altro tema particolarmente atteso è quello delle RSA. In Veneto ci sono 300 case di riposo con 30.000 ospiti e oltre 30.000 operatori. Anche qui il parere del Comitato Tecnico Scientifico è atteso per lunedì, per un provvedimento che renderà più agile e leggero sia l'ingresso dei familiari in visita che la presa in carico di nuovi ospiti. Nelle linee guida si troveranno anche tutte le i vari soggetti, le varie categorie, quindi anche il discorso degli accessi per la salute mentale, per le dipendenze, per i minori in comunità, anche il discorso legato appunto agli eventuali permessi del pernottamento fuori se parliamo di disabili e quant'altro. Quindi insomma saranno linee guida che a tutto campo danno delle indicazioni ben precise. Sul fronte sanitario la Regione è anche impegnata nello smaltimento delle liste d'attesa che con l'emergenza Covid sono aumentate del 50% rispetto allo stesso periodo dell'anno scorso. Siamo in una fase nella quale non è facile gestire la mole di richieste di prestazioni, ma se potessimo fare una considerazione, abbiamo meno difficoltà a gestirla sul fronte sanitario della prestazione, ne abbiamo di più sul fronte della prenotazione, perché il collo di imbuto a livello di telefonate è un collo di imbuto importante per molte ULSS. Intanto la Regione ha pubblicato il bando per il rinnovo dei direttori generali delle 9 ULSS, delle 2 aziende ospedaliere e dello IOV, giunti a scadenza di mandato. Ultimo nodo aperto, la data delle elezioni. Fissata la finestra elettorale dal 15 settembre al 15 dicembre, Zaia ha ribadito come il 20 e il 21 settembre rimangano l'unica soluzione per l'Election Day. Mi aspetterei da un governo efficiente oggi un decreto che fissi la data del voto. Cioè, cosa stanno aspettando? Dal governo, come sappiamo, anche l'annuncio ieri del bonus vacanze. Con una app si potrà richiedere dal 1° di luglio, la Regione però, alla Regione non piace. Ci credevo al bonus se fosse stato fatto seguendo le direttive delle regioni. Così come è stato fatto, diciamo che è stato un po' rovinato. Uno scetticismo che non passa inosservato sul bonus per le vacanze in Italia, quello dell'assessore al turismo del Veneto. Del resto uno strumento importante per il rilancio della prima voce economica della regione, secondo Caner alla fine si rivelerà un'arma spuntata.
Non solo l'importo è stato ribassato rispetto a quello che avevamo previsto all'inizio, ma soprattutto con questo sistema misto, che una parte è un voucher che l'albergatore deve di fatto anticipare e quindi poi aspettare i soldi dal governo, quindi l'albergatore che fa da cassa per il turista e non va bene. In sostanza bonus economicamente povero ma ricco di burocrazia, come la registrazione dell'identità digitale o la divisione del rimborso con l'80% a carico dell'albergatore e il 20% come sconto d'imposta per le famiglie, che peraltro non devono superare la soglia annuale di 40.000 euro. Il Veneto aveva un'idea completamente diversa. Noi volevamo semplicemente che il turista avesse la possibilità di pagarsi la vacanza subito, di pagare la vacanza subito, quindi l'albergatore viene in possesso di liquidità fresca e poi la deduceva dalle tasse, l'intera spesa che avrebbe effettuato e non soltanto 500 euro a famiglia. Ma sulle decisioni romane ora Venezia può fare ben poco, ecco perché la regione ora punta sulla promozione soprattutto all'estero. Ricordo che su 70 milioni di presenze turistiche 50 sono stranieri. Assessore che comunque è ottimista sul ritorno dei turisti, considerando che la stagione sul litorale dà segnali più che positivi e a Venezia per luglio 8 alberghi su 10 hanno annunciato la riapertura. E se dovessero essere confermati questi numeri, un primo risultato arriverebbe già in accordo con Save anche per l'aeroporto di Treviso. Noi faremo anche una campagna promozionale anche attraverso alcune compagnie aeree e quindi siamo convinti che l'aeroporto aprirà anche prima di ottobre. Sul bonus vacanze abbiamo chiesto un po' un'opinione dei trevigiani, sentite. Hai sentito parlare del bonus di vacanze? Sì, ho sentito parlare del bonus vacanze. Cosa ne pensi? Che è una mancetta e quindi sì, non mi sembra una proposta seria. Beh, voglio dire, qualsiasi offerta è così auspicabile. Basta che non sia come quella delle biciclette elettriche, che ho sentito che è un macello. È una cosa buona da questo punto di vista, è il meccanismo che è sbagliato. Non si può pretendere che l'albergatore versi l'80% che dopo lo detrae dalle tasse, che forse è in negativo anche, e il 20% lo stesso è sbagliato. Io ho un B&B, quindi no comment, perché secondo me sono tutte cose assurde. È ovvio che va data alle famiglie, perché sono famiglie magari in difficoltà, che l'anno scorso, gli altri anni si muovevano a stento, quest'anno è andata come è andata, insomma. Nonostante il bonus non ci sono soldi, si rimane a casa. Non occorre ritirare la cassa integrazione, quindi... Non è molto convinta? No, per niente. Non basta neanche per vivere. E quindi è una brutta iniziativa? Non basta neanche per vivere con quello. Quindi non vai in vacanza? Noi siamo a casa della morte e basta. È un po' complicato ottenerla. Sì, sono un po' preoccupata, però cerchiamo, vediamo, cerchiamo capire. Vogliamo andarci in vacanza? Sì, tanto! Allora, sicuramente una meta turistica è la Rocca di Asolo, restaurata. Oggi la presentazione. Il mistero è dovuto al fatto che è una rocca costruita con enormi mezzi, estremamente potente, e non se ne comprende fino in fondo la piena funzione difensiva, perché muri da 3,20 metri in cima ad una rupe, ad un colle, ancora prima del nascere delle armi da fuoco, è abbastanza singolare. È uno dei tanti misteri che avvolge la Rocca di Asolo. E da qui, da questi merli millenari, si capisce perché è anche la Rocca dei 100 orizzonti, che dopo un cantiere durato un anno riapre ai visitatori. Tanti gli interventi fatti, ma quello decisamente più spettacolare è fissato in questa fotografia. Una nuova scala in acciaio naturale portata in vetta al Monte Rico da un elicottero ed ora utilizzabile per salire al millenario camminamento partendo dall'abitazione del capitano. Anche qui la rocca mantiene un suo mistero in questo pozzo. Non si capisce bene perché all'interno di una torre così potente fare un vano molto angusto al cui interno entrare, considerando poi anche che il pozzo poi lì non era agevole farlo perché è sulla roccia e in realtà poi il vero pozzo verrà ricavato un po' più tardi con la grande cisterna veneta che vediamo dentro la corte del castello. Dal 20 giugno la rocca tornerà ai turisti dopo un intervento di 340.000 euro finanziati dallo Stato.
Lo stato c'è stato, si è visto, quindi il restauro è avvenuto bene, è stato fatto secondo tutte le norme di sicurezza e secondo anche le norme paesaggistiche ed è veramente bello. Sicuramente ci sono tante altre situazioni come questa da prendere in considerazione e per appunto valorizzare ed onorare quella che è la storia di questi nostri territori. Il riferimento alle storiche mura di Castelfranco con un possibile finanziamento per il restauro della quarta torre d'angolo, ma anche un circuito storico che coinvolga la Rocca con Bassano, Castelfranco e Cittadella. Da sabato si potrà tornare ad ammirare l'orizzonte che va dai Colli Ugani a Venezia, dal Montello al Grappa. E tra i primi visitatori il sindaco, che è tornato in corsia per combattere il coronavirus, chiama a raccolta medici, infermieri e tutto il personale sanitario. Tutti i nostri monumenti, il Museo Civico, la Torre Civica e da domani la Rocca saranno visitabili gratuitamente per tutto il personale sanitario italiano impegnato nella lotta contro il Covid. Pochi istanti di pubblicità, poi di nuovo la cronaca. Rieccoci in diretta, il telegiornale di Treviso. Ripartiamo dalla cronaca di un incidente con il parapendio per una turista tedesca. Una turista tedesca che stava scendendo dal Grappa con il parapendio è precipitata nell'area del massiccio che dà su Semonzo. Dopo una cinquantina di metri in avvitamento, la donna è piombata sugli alberi del bosco. Sulle prime le sue condizioni sembravano molto gravi, tanto che si è alzato in volo l'elicottero del SUEM che l'ha portata in ospedale a Treviso. Se la caverà però con qualche botta e tanta paura. Insisteva fermando tutti i passanti per chiedere offerte in cambio di cartoline, ma chi non gli dava soldi veniva seguito anche con fare minaccioso e qualche parola di troppo. Accaduto a Treviso e per questo motivo il nucleo di sicurezza della polizia locale ha sanzionato e interrotto l'attività illecita di un ragazzo di 23 anni di Torino senza fissa dimora con precedenti penali per furto e con a carico vari fogli di via da numerose città di tutta Italia. Invece i carabinieri di Bassano hanno denunciato 2 nomadi di Castelfranco per un furto di una borsa da 20.000 euro. 2 donne girano per il negozio Le Trésor, mascherina in viso. Una di loro distrae la titolare mentre l'altra, al centro dello schermo, si abbassa sulle gambe e si impadronisce di una borsetta. La nasconde sotto l'impermeabile e se ne va con la complice. La borsetta rubata è questa. Un modello da circa 20.000 euro in coccodrillo che un vicentino aveva lasciato in conto vendita alla negoziante. I carabinieri di Bassano del Grappa, dopo meticolose indagini e l'acquisizione di molti filmati di videosorveglianza, hanno identificato e denunciato le 2 donne. Si tratta di 2 donne, una madre ed una figlia, va bene, residente nel territorio trevigiano. Sono comunque ancora in corso ulteriori indagini finalizzate a far piena luce sulla vicenda. Le donne, 57 e 24 anni, risultano residenti a Castelfranco Veneto e sono vecchie conoscenze delle forze dell'ordine per reati contro il patrimonio e specializzate in furti in centri commerciali. Le indagini dell'Arma bassanese continuano dato che la negoziante avrebbe dichiarato di essere stata minacciata dalle donne con un'arma. Al momento non è stata rinvenuta l'arma, continuano comunque le nostre indagini. Torniamo a Treviso adesso per parlare della festa dell'ultimo giorno di scuola organizzata dal Comune di Treviso per i bambini delle elementari e dell'infanzia. Palloncini colorati e hula hoop, Piazza dei Signori e Piazza Borsa tutte addobbate per l'ultimo giorno di scuola. È così che il Comune di Treviso ha voluto regalare una festa a tutti i bambini delle elementari e delle materne che non hanno potuto vivere insieme l'ultima giornata di lezione con i propri amici e compagni di classe. Una festa attesa e desiderata da molti alunni e genitori. Appena l'abbiamo saputo, con i nostri bambini siamo corsi subito qui. Giocolieri, musica e animazione, il divertimento è stato garantito senza trascurare il distanziamento sociale nel rispetto delle norme definite dal governo e dalle ordinanze regionali. All'entrata a tutti i bambini è stata misurata la temperatura e disinfettato le mani. È stato un anno difficile per i bambini, ha detto il sindaco Mario Conte, era giusto premiarli con una festa. Perché non poteva finire così quest'anno in modo anonimo e soprattutto per dir loro
grazie per quello che hanno fatto, perché sono stati i primi a sensibilizzare gli adulti che era fondamentale rimanere chiusi in casa in sicurezza. E io ringrazio innanzitutto veramente i bambini e le famiglie, perché in questi mesi hanno veramente pagato un prezzo enorme, sono stati non bravi di più, quindi i nostri bambini hanno diritto di riprendersi il gioco e in qualche modo la socialità. Dopo tanti balli e divertimento a tutti i bambini è stato regalato un gadget della giornata, il cerchio dell'Hula Hop, per un ultimo giorno di scuola di un anno scolastico irripetibile. Ci auguriamo. Lo spettacolo è andato bene. Abbiamo aperto il nostro telegiornale parlando della violenta grandinata che si è abbattuta nella zona del Basso Pitergino, insomma tra Oderzo, Ponte di Piave, Mansuè, San Biagio e Monastier. Vediamo allora invece quali sono le previsioni per questo weekend e per le prossime ore, come sempre, come ogni venerdì, con il generale Iannicelli. Anticiclone delle Azzorre che si sta spostando lentamente verso di noi tende a proteggerci dal grosso dei sistemi perturbati che comunque scorrono ancora sulle Alpi. Lì danno fenomeni di instabilità anche intensi, qualcosa però scende verso la pianura e complice anche il riscaldamento maggiore che ci sarà in questi giorni, potremo avere anche sulle nostre zone durante il primo pomeriggio qualche fenomeno soprattutto sulle zone pedemontane, qualche temporale però molto limitato nello spazio e nel tempo. In sostanza questo fine settimana all'insegna del bel tempo, quindi cielo in prevalenza sereno sabato e domenica, tranne questa attività cumuliforme, questi cumuli legati anche al bel tempo durante il pomeriggio. I venti sono deboli dai quadranti settentrionali, le temperature sono in aumento, valori massimi che non raggiungono i 30 gradi ma si avvicinano a 26, 27, 28 gradi e tenderanno poi a aumentare nella prossima settimana. Per quanto riguarda le minime invece 16-18 gradi, l'Alta Adriatico è previsto poco mosso anche se la tendenza è al mosso. La settimana poi continuerà, la prossima settimana, all'insegna del tempo stabile per gran parte della settimana, forse a metà settimana avremo un piccolo peggioramento e poi di nuovo bel tempo, quindi il tempo, la situazione tende a stabilizzarsi. È tutto. Adesso le notizie dal Bellunese. E partiamo dall'ultimo addio a Silvia Doriguzzi, la giovane morta in circostanze tragiche tra martedì e mercoledì a Peschiera del Garda. Lo ricorderete, saranno celebrati domenica alle 15 nella chiesa di Longarone i funerali del giovane, caduta da un pontile e finita in acqua, tramortita. Come sapete a nulla sono valsi i tentativi di rianimazione di un poliziotto che era riuscito a salvarla, ma poi la ragazza è morta in ospedale. La Procura di Verona ha dato il nulla osta per la sepoltura e la salma della 19enne è tornata nella sua casa di Igne insieme alla mamma Giulia Zamboni. Le indagini non hanno evidenziato alcune ipotesi di reato. La disgrazia è maturata dopo una serata come tante che Silvia aveva trascorso con gli amici a pochi giorni dall'inizio del suo nuovo lavoro proprio a Peschiera del Garda. E sempre la cronaca con un macabro ritrovamento ieri nel torrente Vajont, sul quale indagano appunto gli inquirenti, maiali legati, fatti a pezzi e buttati nel torrente. Ha dell'inquietante la vicenda del ritrovamento di 4 maialini, 2 macellati, altri 2 viscerati, legati fra loro e buttati nel torrente Vajont. A fare la macabra scoperta sono stati i vigili del fuoco chiamati da un passante che ieri mattina aveva telefonato insospettito al 115 dopo aver visto galleggiare 3 figure di animali in fondo alla forra del Vajont. Nel primo pomeriggio il sopralluogo dei vigili del fuoco di Belluno ha evidenziato la difficoltà dell'intervento e per questo motivo è stato richiesto l'ausilio del personale del nucleo di Venezia. I sommozzatori si sono dovuti immergere nell'acqua del torrente in quel punto particolarmente profonda per recuperare e poi far issare gli animali a braccia dai colleghi all'altezza del ponte fra Dogna e Codissago. I maialini sono stati messi in alcuni sacchi e sono stati subito esaminati dal veterinario dell'ULSS che ha preso in consegna le carcasse inviate in laboratorio per le analisi di rito. Come quegli animali possono essere finiti nella forra è tutto da chiarire, così come da chiarire sono le ragioni del gesto che al momento non trova spiegazioni plausibili. Chi si è liberato di quei poveri animali ridotti in quello stato e per quale motivo? A queste domande dovranno rispondere gli accertamenti avviati subito dalla polizia locale di Longarone e dalle autorità sanitarie. Ed ora il lavoro, un'altra giornata importante per lo stabilimento ACC di Mel, perché stamattina hanno fatto rientro al proprio posto di lavoro 12 dei 18 lavoratori licenziati da Wanbao ed è arrivata a loro e a tutti i lavoratori dal ministro D'Incà una lettera.
Una lettera che esprime affetto e vicinanza, che ripercorre la vicenda di ACC, che oggi, dopo mesi di timori, ha segnato una nuova e importante tappa. L'ha fatta recapitare ai lavoratori il ministro per i rapporti con il Parlamento, Federico D'Incà, in occasione del rientro di 12 dei 18 lavoratori licenziati da Wanbao. Abbiamo assistito a 12 nuove assunzioni alla ACC di Mel, che quindi riprende di nuovo a assumere dopo un periodo molto difficile, che sembrava addirittura dover arrivare alla chiusura di questo importante centro della produzione di compressori per il freddo del nostro paese. Il ministro Bellunese si rivolge direttamente ai 12 lavoratori. Sono sicuro, scrive, che il vostro impegno, assieme a quello dei vostri colleghi e del commissario Castro, renderà orgogliosa non solo la CC, ma l'intera nostra comunità. Riusciamo a riprendere la via della produzione ed è un motivo di grande speranza per tutto il territorio in questo momento così difficile dovuto al coronavirus e ad un'economia che in questo momento sta soffrendo. Un programma di rilancio determinato, quello del commissario Castro, a cui vanno le parole di gratitudine di D'Incà. Maurizio Castro conosce l'azienda come le sue tasche, l'ha vissuta per la gran parte della sua vita lavorativa, sempre speso al massimo anche negli ultimi anni, cercando di dare consigli e di poter in qualche maniera portare l'azienda fuori dalle cattive acque. Intanto ACC accelera. Ieri in azienda si è insediato il nuovo comitato di gestione a cui il commissario Castro ha presentato il piano industriale accolto con favore da tutte le parti coinvolte. L'Alpe del Nevegalla ha risposto al Comune di Belluno che lunedì con una mossa a sorpresa, modificando lo statuto della partecipata Belluno, ma ha dato a quest'ultima la possibilità, l'abbiamo raccontato proprio lunedì, di gestire gli impianti del colle per la stagione estiva. Siamo disponibili a parlare, ma non vogliamo giocare a ping pong, dice il presidente dell'Alpe Maurizio Curti. Nella lettera la società ha indicato le priorità da affrontare, dall'assunzione del personale preposto alla sicurezza, dalle assicurazioni alle manutenzioni e le fideiussioni. Dovremo trovare un accordo sull'affitto, precisa Curti, che intanto fa sapere di essere entrato in contatto con il professionista incaricato di redigere la relazione economica finanziaria chiesta da Palazzo Rosso. La vicenda sarà affrontata dai soci dell'Alpe durante l'assemblea che con molta probabilità si svolgerà nei primissimi giorni di luglio. E adesso i bimbi in TV, come ogni sera verso la fine del nostro telegiornale. Stasera i video di Arianna da Treviso, Gioia da Belluno e Nicola e Sofia da Badoere. Continuate a mandarci come sempre i vostri video al numero di WhatsApp che adesso vedrete in sovraimpressione, 351 175 5340. Adesso vi lascio al meteo, poi riparte l'edizione straordinaria, parleremo di commercio del futuro post-Covid, ma parleremo ovviamente anche dell'incidente ad Alex Zanardi di cui abbiamo parlato in questo telegiornale. A fra poco. Pizza e bruschetta Enzo da Rosso, totalmente artigianali, non surgelate, senza conservanti e del nostro territorio, nei migliori supermercati. Bentrovati al meteo. Condizioni di alta pressione sull'Italia e dunque anche sul nostro territorio, sarà bel tempo. Il dettaglio di sabato 20 giugno. Sul Veneto l'anticiclone garantirà un inizio di weekend stabile e soleggiato, cielo sereno velato in pianura, sulle zone montane o al massimo poco nuvoloso, ma qui saranno possibili anche degli occasionali acquazzoni. Temperature minime fino a 17 gradi, valori massimi compresi invece tra i 23 e i 28 gradi.
Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove anche qui sarà una splendida giornata soleggiata con cielo sereno e solo con qualche rovescio al pomeriggio sui rilievi. Temperature minime tra 16 e 17 gradi, massime invece tra i 25 e i 26 gradi. Infine uno sguardo al Trentino Alto Adige, tanto sole anche qui su tutti i settori, non si escludono tuttavia locali annuvolamenti e qualche temporale sui settori alpini di confine. Temperature minime sui 14 gradi, massime sui 26 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Pizza e bruschetta Enzo da Ross, totalmente artigianali, non surgelate, senza conservanti e del nostro territorio, nei migliori supermercati.